Palla che è uscita non di molto Lasciano in fuori gioco, lasciano in fuori gioco Sì, sì, sempre dietro, sempre dietro Il pipa, il pipa Subito Agli allenatori è parso un re... Daie! Nooo! Mamma guarda che minuto è Fiammelo adesso! Madonna mia, se entra! Tira! Salva, salva, salva Guarda chi ha fatto il gol, guarda Il pipa Fatemelo rivedere, bastardi Nooo Salvalo, salvalo, salvalo Salva, salva, salva Bastardi, mamma